dovremmo porre la questione con urgenza in Commissione Trasporti, perché è una problematica ovviamente che non riguarda solo il Veneto, ma riguarda tutte le regioni d'Italia, e sottoporlo alla conferenza Stato-Regioni perché si trovi una soluzione, quindi non solo nel mondo privato ma anche nel pubblico. Veramente questi rincari rischiano di piegare anche il servizio pubblico dei trasporti. L'allarme è trasversale e riguarda l'intero sistema dei trasporti. Gli aumenti alla pompa, del resto, non guardano in faccia a nessuno nei giorni in cui si stanno superando abbondantemente i 2 euro per litro. Uno shock per quelle aziende che nel carburante hanno la loro spesa principale, con le compagnie provinciali di trasporto che si stanno mobilitando. La stessa De Berti conferma che un primo giro d'orizzonte è già stato fatto. Proprio oggi ho avuto delle interlocuzioni con le aziende di trasporto del Veneto. Una nuova emergenza arriva quando un'altra non si è ancora chiusa, con un quadro di restrizioni niente affatto definito. Noi siamo come capienza, siamo ancora all'80%, quindi le aziende ancora vanno avanti con una capienza ridotta. Abbiamo i servizi aggiuntivi in piedi, e con lo stato di emergenza che termina il 31 marzo dobbiamo anche avere cognizione di quello che succederà, cioè sulla capienza e sui servizi aggiuntivi. Continueranno comunque fino alla fine dell'anno scolastico? Mi vien da pensare di sì. Insomma, la capienza è ancora ridotta, il calo degli abbonamenti è evidente e le certificazioni verdi necessarie per muoversi non aiutano gli spostamenti. Ora la mazzata che arriva su bilanci già esangui, tenuti in piedi da stanziamenti straordinari sia nazionali che regionali arrivati con il Covid. La tenaglia del caro gasolio rischia quindi di essere ancora più repentina e veloce, come rapida è la crescita degli importi sui cartelloni fuori dai distributori. Già la pandemia aveva lasciato dei cadaveri dietro di sé nel mondo produttivo. Rischiamo veramente che la pandemia più il rincaro diventi un problema non affrontabile.